Musica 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 Beh, colonnello, la mia vita è un libro aperto per voi Alcuni dei miei uomini vi hanno trovato mezzo annegato Non sapevo chi foste Ma era chiaro che cosa eravate Così vi ho affidato ai Finnegan Avevano un figlio del nostro ordine Il signor Johnson era furioso Era un rischio Ma immaginavo che avreste abbandonato i confratelli Colonnello Il manoscritto Perché ridarlo a me? Perché, signor Cormac Io mi fido di voi E con voi è in mani sicure Con rispetto, signore Io sono un bersaglio ben più di voi Signori, Casego Waze vuole attaccare Albani I suoi alleati minacciano un villaggio Oneida E le truppe francesi sono già nel nostro territorio Potrei sempre rallentare i francesi e aiutare gli Oneida Prepareremo la difesa ad Albani Se vogliamo sconfiggere Casego Waze e i suoi alleati Dovrò aiutare gli Oneida E vedere che fare con i francesi Yeah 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 ok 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 un po non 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 ma è un po più abbastanza no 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 ah e he's getting away blessings on you sir thank you che c'è nella caverna che c'è nella caverna come on i suppose you would i suppose you would oh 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 i need a chat come si entra in quella caverna come si entra in quella caverna and i'm back here i'm back here right now blessings on you sir thank you e e e e e e e e e Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Qui avrai una casa in mezzo a noi. Grazie. Sono io che ringrazio te, ragazzo. Ti andrebbe di fare una passeggiata con me? Mi chiamo Onata. Non ho persino la ricompensa dentro la caverna, se sei davvero l'eroe che credo tu sia. Mi onorate, o venerabile. No, sei tu che onori noi, Shay Patrick Cormack. Addio. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. E cazzate. E' fuori posizione, ripariamole. Sciogliete le vele. Cazzatele al vento. Liegate gappie, velacci e controvelacci. Via i costellacci! Che ne dite della... Stanno affondando! Via tutte le vele! Che un'ancona! Cazzatele a scorrere! I hope we make it at our lives. I'm supposed to get married next month. I think we can win this. I hope we make it at our lives. I'm supposed to get married next month. Such a victory requires more rations. I'm not going to bed on an empty stomach. Let's celebrate! Tonight we get drunk on... ... ... Per la miseria! Cos'è successo? Che seco base! Allora è troppo tardi! No! Fort Frederick è vicino! Il colonnello può difenderlo! Sentito il capitano! Muoviamoci! Fuori trevi! Andiamo! Avanti! Spiegate quelle vele! Su! Salite! Via tutte le vele! Fuori di qui! Non c'è nessuno! Non c'è nessuno! Hold! Un... James! Oye! Hold! Sì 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 Mi dovessi andare al porto Ah Eh no eh no Come sanno quelle scadele? andiamo ad un ruolo e dai e fatemi passare e fatemi passare cristo non ci fai non mi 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 fai si signore non facemi entrare forza attaccate altre munizioni signore rinforzate il muro a sud fuoco a volontà ai vostri voci questa è opera di Kesegobuase vero? credo ma non ho visto quel demonio il manoscritto tenetelo al sicuro portatelo alla Morrigan è un ordine date ordini a me comando io non sono un soldato colonnello penserò alla difesa finchè non tornerete ecco eccolo Kesegobuase credi davvero di potermi sconfiggere traditore traditore qui traditore credi davvero davvero di potermi sconfiggere traditore Ok credi davvero di potermi sconfiggere credi davvero di potermi sconfiggere davvero di potermi sconfiggere Hai imparato bene, traditore Che sei Govase Non doveva finire così Invece sì Sei un nemico E Achille ti farà morire Ciò che fa è sbagliato Ci sei tu per dirlo I Templari cadranno Proprio come te Monroe Lui è già È morto Che puoi dire? Liam Oh God, I have better things to do Non mi rompere Morro arrivo Il colonnello andava verso il porto Un bestione con ascia inseguiva il colonnello Arriba, arriva, arriva Arriba, arriva Arriba, arriva Arriba, colonnello Mi aspetti Arriba, colonnello Arriba, colonnello Aspetta, colonnello Non mi muoia E spingui l'incendio prima che si propaghino le fiamme Il colonnello è intrappolato dentro Aiuto Salva il colonnello Come faccio? Come le sardo? La casa va a fuoco Fuggio, fuggio Vai Fuggio, fuggio Il manoscritto Un assassino l'ho preso Liam Lo ritroverò Lo giuro Sei L'ho preso L'ho preso